Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Rocco, che è rimasto orfano dei genitori, imbaglia di voi stesso nel fiore della giovinezza, e venuto in possesso di ingente fortuna, lungi dallo affezionarvi ai beni di questa terra. Ne dispensaste gran parte in elemosina. E tutto il resto abbandonaste per vivere povero e pellegrino. Consacrandovi al servizio degli appestati. E che pel fuoco ardente della vostra carità. Pel fervore delle vostre orazioni. Vedeste cessare il morbo in tutti i paesi, che attraversaste nel vostro lungo pellegrinaggio. Incontrando spesso in compenso delle vostre aspre fatiche, la ingratitudine e l'abbandono degli uomini. Impetrate a noi tutti la grazia. Di avere sempre il cuore staccato dalle cose caduche della terra. E di conformare la nostra vita al santo vostro esempio. Sì che vivendo dimenticati dal mondo. Cresciamo ogni giorno nei meriti avanti a Dio. Finché a Lui piaccia di trarci dalla fatica al riposo. Dall'umiliazione alla gloria. Dall'esilio di quaggiù alla patria celeste. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Rocco. Pregate per noi.